È pronto il prossimo filmato. Siamo andati a Napoli per vedere un progetto molto carino e moderno che ha ideato, se non sbaglio, l'anno scorso, 2 anni fa, l'architetto napoletano Pasquale Manduca, per fare più bella la sua Napoli. E ha pensato di coinvolgere tanti ragazzi provenienti da tutte le parti d'Italia per poter dare loro una possibilità, per cercare nuovi talenti. Festa italiana, ovviamente, c'era. Valeria Vendemmia. Metti 4 volti, un museo, una serata a belle luci e tanta gente. Metti una città, Napoli. Metti le voci di 12 giovani talenti, napoletani ma anche non. Questa è la formula di Magma, una manifestazione frutto di un progetto cominciato per caso dal web un anno fa, per volere di un architetto prestato alla musica, Pasquale Manduca. Sua l'idea di scoprire talenti da MySpace, un sito internet che raccoglie compositori e musicisti dal mondo per farne un disco, canzoni appunto. Abbiamo lanciato una campagna in rete e abbiamo chiesto loro di darci un brano. Noi l'abbiamo selezionato, abbiamo costruito questo progetto, che abbiamo chiamato Magma proprio perché è fermento ed energia che vuole venire fuori. E così finalmente, dopo un anno, l'energia è venuta fuori al Museo Madre di Napoli, dove tra video e performance musicali è stato presentato il CD con le 12 canzoni scelte e il libro che raccoglie poesie e prose dei nuovi talenti. Che timida mi illumina e mi porti via con sé, dietro il suo lato oscuro. A fare da apripista per la serata le voci dei giovani ci hanno pensato la chitarra di Eugenio Bennato e le percussioni di Tony Esposito. Per l'occasione si sono esibiti sul palco, prima uno alla volta e poi tutti e due assieme, interrompendo un'antica rivalità. Allora, lui ha fatto solo un pezzo e voleva che io ne facessi due, e che sono scemi. Com'è finita? Pari. Ma veniamo ai talenti. Gli emigranti, grande come grande il mare, che si porta i bastimenti per le Americhe lontane. E chi parte oggi per tornare crai, e chi è partito da ieri vuol non tornare mai. E chi parte oggi per tornare crai, e chi è partito da ieri vuol non tornare mai. Grande sud che sarà quell'anonima canzone di chi va per il mondo e si porta.